Vo nella notte solo, per vicoli deserti, lungo squallide mura, al discorde rumor dei passi incerti, echeggiando le case come vuote, trasalgo di paura. Si sfilacciano contro i cornicioni delle case che occupano l'aria i nuvoloni, e la fiammella gialla del lampione traballa su lastrici che caldo vento bagna. Un'imposta si lagna solitaria. In parole consuete, in consueti passi, giovinezza, trapassi, che non torni. E se disgusto senti di te stessa, dei giorni inutili, ti illude folle presentimento, ed è quasi certezza che torni un'altra volta, povera vita stolta, la tua giovinezza. Come gli altri, come tutti che ebber dalla vita, per la parte di stenti la lor parte di pane, spinti come giumenti dalla fame e la foia dove il buio li ingoia, così è senza pianto, che gli occhi sono asciutti, come gli altri, come tutti, che tu potevi tanto. Come il vestito vecchio, l'anima addosso mi pesa, tutto intorno mi ingombra, ogni cosa mi pare che mi copra il fiato, ogni cosa mi pare mi stia sopra e non mi lasci piangere. Quando ecco, nel silenzio afoso, balza da un organo sgorgando facile melodia. È un motivo di ballo, ogni nota rimbalza, perla su cristallo, fragorosa empie la via. Qualche cosa di fresco, di nuovo il sangue mi corre, indicibile quello che provo. E distinto, io cerco nel buio l'improvviso organetto ove suoni. Non più ciondoloni rasento il muro, mi scosto, cammino dritto, nel mezzo, con piede sicuro. E quando vicino gli passo, al legno che trema e che canta, mi sento mutato d'un tratto nel sonoro strumento, in corde metalliche tese, cambiata ogni fibra. Il corpo, percorso da brividi, in fascio di nervi, che vibra. E come per l'ultima volta, i torpidi spiriti, i fiacchi propositi, chiamo a raccolta. Il petto mi colma insolito orgoglio. Intorno mi guardo spavaldo e dico a me stesso «voglio». O mie montagne, o boschi, solitudini a vista d'occhio aperte, sulle quali va l'ombra della nuvola e che il vento scorrazza. Odore al mattino di guazza, novità della terra sotto lo scroscio improvviso, quando tutto è intriso e l'anima è nuova e la foglia. Correr d'acque, stormir d'alberi fresco, rifiorir del pesco nella campagna spoglia. Cieli tersi invernali, soltanto che vi pensi, nella mia triste arsura, che frescura versate. Grande e verde, e rumori, e rinasci continua, taciturna che dentro a gran voce mi parli. Grande e verde, che muori e rinasci continua, taciturna che dentro a gran voce mi parli. Natura, ove perde l'uomo se stesso, estraneo a se stesso diventa per gli occhi di guardare mai sazi, spazi stellati, nella sete di forza mi siete alleati. Chiaro lo sguardo se fatto nel volto, pronte alla lotta le braccia, sento l'ebbrezza, quasi vento gelato sulla faccia della mia nuova e vera giovinezza. Quando il valzer precipita ed ecco l'organetto si chiude d'un colpo secco. Subito qualche cosa vi è in meno, qualche cosa in me frana, e la notte, che il suono avea sgombra del buio e fatta giorno, la vacua notte col silenzio e l'ombra mi si richiude intorno. Resto debole e solo, vela a mancar del vento, la volontà s'affloscia. Ogni impeto cade, l'esaltazione, la fierezza, tutto. Mi vedo andare per deserte strade, vile, miserabile, brutto.
sbuca da un nero portico e s'arresta nel mezzo della via. M'interroga con occhi larghi un gatto, miagola a me, poi ratto scivola via. E mi butto da lato e la sento di nuovo le mura. Se il piede nel lastrico inciampa o nella pausa del vento un fanale divampa, trasalendo di sciocca paura. Volontà, che mi vali per i miei sogni immensi, fondata sulla sabbia instabile dei sensi. Si stacca sul mio capo, rombando mezzanotte. A me, che vo vagando solo nella mia notte, cadon sul cuore, come pietre, quell'ora.